ragazzi e bentornati sul canale, benvenuti in questo nuovo e sexy video. Se non l'hai ancora fatto iscriviti perché è vitale e poi è gratis. Oggi siamo qui in questo luogo un po' magico chiamato Scannatoio e voi sapete dov'è lo scannatoio perché è sotto il Polaveno e siamo qui. Non sono da solo fortunatamente, oggi mi hanno abbandonato tutti tranne uno, ovvero quel suino di Belle. Non deludo mai. Siamo qui perché giustamente ho detto beh, posto Mugello e tutto, bisogna far sentire lo scarico a qualcuno che di rumore di ferro ne capisce, insomma. E quindi non l'abbiamo pensata prima, ma Belle, Assolutamente no, io non l'ho ancora visto. cosa ne pensi dello scarico nuovo? Che lei è un criminale, signore. Lei è un criminale. Follia! Follia! E con questa visuale del magico HP Corse Hydroform Race R Fashion Sudicio Sound Power, e ovviamente i panegari di Belle, lo diciamo così in modo un po' dispregiativo perché è giusto, oggi dobbiamo soffrire. Oggi facciamo andiamo sul Polaveno e vediamo cosa succede e lo scoprirete con noi. È una saetta? È un lemure? È una libellula? No, è Belle! E con questa schifezza iniziamo la salita sul Polaveno, ragazzi. E poi ragazzi, come dicevo, oggi è il primo giorno, cioè è il primo giro col nuovo scarico della HP Corse. Mamma mia! Grazie mamma HP per lo scarico perché si fa sentire. Mamma, grattatina in tandem. Guarda che spennellamento sinuoso col signor Belle oggi. Stiamo iniziando a togliere un po' di ruginella. Mamma, il suino Belle sulla strada di Lumezzane. Ragazzi, mamma mia ragazzi, come scoppietta sto scarico. Guarda il curvone, tutto bello, tutto pennelloso. Mamma, i curvoni qua sono veramente una cosa fuori dal mondo. Ragazzi, dona €1 ogni volta che Belle gratta il ginocchio al 48088. Mamma mia, e aiuta anche tu a salvare le saponette che Belle violenta. Mamma mia, fra un po' metteremo anche il crowdfunding per le penne di Belle, ogni penna €1. Ragazzi, con la vista del lago d'Idro adesso mi sa che ci facciamo un bel panino succoso. Ci stiamo dirigendo in zona Valvestino perché facciamo alcune foto in un posto che secondo me e anche secondo quel suino di Belle è molto succoso, però vediamo. E comunque le foto le trovate sul mio profilo Instagram che è linkato qui sotto, quindi seguitemi anche lì, oltre ovviamente ad iscrivervi al canale. Ragazzi, siamo stati sfortunati perché non abbiamo trovato il posto designato per fare le foto e per consolarci siamo venuti alle coste col signor Belle, che adesso poi fra poco ovviamente ci passerà perché gli facciamo da tappo, se no. Vai Belle. Mamma mia! Ragazzi, Belle champagne qua oggi. Guardalo. Mamma mia. Dateci del pane con le scintille. Mamma mia ragazzi, che emozione. Il signor Belle è uno spazzolone. Mamma
Mamma mia ragazzi, oggi champagne follie qui alle coste. Ovviamente nel mentre siamo in riserva, abbiamo già 7 km e qualcosa, quasi 8 fatti in riserva, ma chi se ne frega, così siamo più leggeri, perché Belle è a favore del peso, perché Belle pesa 3 grammi, mannaggia lui. Adesso lo passiamo in monoruota. Ragazzi, fermiamoci qui, rilassiamoci, acquettina rinfrescante e poi giù a far benzo, perché sennò rischiamo di restare a piedi. Ragazzi, sì, ritorno dalle coste in riserva, adesso andiamo a far benzina. E questo cosa vuol dire ragazzi? Vuol dire che purtroppo anche per oggi la giornata finisce qui. Adesso passiamo piano piano sotto il Velox e mi raccomando ragazzi, iscrivetevi al canale, lasciate un bel like, commentate e soprattutto ci si vede come sempre ogni domenica per un nuovo video. Ciao merluzzoni!